200.000 euro Guarda Scappa! C'è un secondo allarme! Perché scappa? Scusa, è casa tua! Ma cazzo! Aspetta mio! Arrivino! Tu mi devi dare i miei soldi Non coinvolgermi nelle tue truffe Guarda che sei tu che hai voluto seguirmi Io sono una persona seria Io lavoro tutti i giorni io Me lo chiami lavoro questo? Corri, corri! Ambulanza? Polizia! Scavalca, scavalca, dai! Spengati, spengati! Pappaculo! Era vero? Eh sì, l'ho visto Vedi qua non si passa Dai, dobbiamo passare per il sacco No, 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 c'è uno che dorme E che facciamo? Minacciolo con la pistola L'ho mangiata Cantiamo Come cantiamo? La sai a chi? No La sai a chi?